Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Ma chi è sto splendore scusa? Come chi è? Ciao! Come stai Nico? Tutto bene tu? Tutto bene ogni tanto ci vediamo Oggi non mi è venuto addosso nessuno Oh R Wow Flavio ma lo sai chi mi sembra? Si Non ci posso credere Lascia Lascia Ma non ti sembra una cosa? Uno dei chips poncialello Posizione Siiii! Merda No non è Blackhink, se ne sei Mattia Poi se tu mu vai un po' veloce Eh? Decide Decide Eh decid... Decidi Wow si è addormuto l'ho ganata Aspetta, aspetta ferma qua, ferma qua Aspetta Ti dà un po' e puoi passare ma non ci siamo in te Davi si sono No mo' camma Matti Matti Ti sottiamo Oh! Oh Matti fammi... Matti non posso scendere Matti Non preoccupare c'è di insieme come partire Stop No No Matti Fui fu... Sai Alla Come partire la cittura? Oh Matti E' un po' cammame! Non è un po' Siamo in merito, non c'è un po' qua sotto, sono Mike Tyson, andiamoci, fuori fuori! Mi lascia come tu, ci rumpa! Hai perduto a 2x7! Non so se sei sempre sotto la mappa Perlisi? Sì Oddio Oh, ebreo, via! Mi so Raga faccio per morire, raga questo è una staff? No, aspetta, aspetta, scusa, scusa, mi dissocio, raga, mi dissocio, devo chiedere la live, veramente, raga, devo cancellare il VOD No, mamma, no Ma che cazzo? Ma dai, ma non c'è il tuo cuore Sono pure disarmato, eh Vai vai vai, vai vai, spara, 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 spara Zitto coglione, zitto Spara, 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 spara Piezze e merda, zitto, piezze e merda non lo dimenticherò mai questo cesto sono sicuro che non lo dimenticherò mai lo vede l'aereo che sta arrivando no lo vede ha un dacv per caso cazzo che troll oh ma bene tutto a posto a posto lei carabine una domanda se io le proponessi uno scambio le do la metà di quello che ho guadagnato facciamo 50 per cento dai cimanda perché c'è una banca veloce entra in banca veloce o dovere stanno entra in banca veloce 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 entrerai ma montagliolo montagliolo e lascio i lato la prende io all'imador perché ti devi non lo la canto io ho scelto ma che cazzo è Alexa Alexa anche se forse se i tipi sono mascherati come dice lei è un po' difficile è un po' difficile fa male dietro? va bene allora è brutto il segno ha fatto fatti uno, fatti uno sinistra zitti bravo fatti due sinistra fatti due sinistra fatti due sinistra fatti quattro sinistra c'è un altro fatto fatto è finita è finita è finita che cazzo bello ma sei un ballast sei cazzo che cazzo sei tu? sono un serpets bello sei un un serpets bello che cazzo sei? siamo nove una nuova gang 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 cioè quindi se faccio così posso stare tranquillo Non morì regà non moriva No ragazzi io non mi sono fidanzata con Zuna vita reale Zuna mi snobba ragazzi Zuna non me vuole ragazzi È inutile Zuna non me vuole Sono chiuso Mi sparate Mi sparate oh Mi svegliate Io ho pensato Oh me ne comando La prossima volta vai Continua ad andare Non ti fa male Come se l'amplico non funziona I chiacceleratore Mamma Io no veramente oggi mi sono Mi incazzo a bestia Io ora me ne vado Mi son rotto il cazzo di sti qua Centrale non ti preoccupare Lei non ci crede Ma ho registrato tutto con la mia bodycam Ho registrato Esatto Esatto Mi sto pisciando addosso Dalle risate Esatto pesce Sì no Bellissimo Mi piace che urla in faccia Urla in faccia ad uno sceriffo E poi pretende anche Che noi gli diamo le carezzine Diciamo bravo Cioè vabbè Mangiamoli con loro Sì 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 certo certo Vuole sapere le mie generalità Le do subito Però in caserma Quando sei dentro una cella Te le do Prossima volta usa poi il suo veicolo personale Sono sicuro che sta ancora urlando Sto male Non credo che mi ha fatto partire A poch- Adesso fai che poffo dare voce alla mia F sibilante Come la c'è la cuore? Come torno a casa? No zinone per favole Sono felito anche Sono felito Mette le mani su una cosenza Benny ti prego Hai le fascette? Non sapele che cazzo mi hanno mezzo Aspetta Ti prego Benny Chi è che l'ha manettato? Vieni qua Vieni qua Smanettalo Libero L'accanimento verso i camiglia Nasce dal fatto che siamo Troppo OP E allora uscitiamo Ma che cazzo Ti la tolgo? Ma che cazzo L'accanimento verso i camiglia Mi